Quando bacio il tuo labbro profumato, cara fanciulla, non posso obbligare che un bianco teschio vi è sotto celato. Quando a me stringo il tuo corpo vezzoso, obbligare non possi io, cara fanciulla, che vi è sotto uno scheletro nascoso. E nell'orrenda visione assorto, dovunque o tocchi o bacio la man posi, sento sporgere le fredde ossa di un morto.